Applausi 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 Aplanamento Purtroppo Purtroppo Applausi E' bello Non lo leggo così No, no, no No, a parte quel topo che tagga davanti, però vabbè Grazie No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.